3, 2, 1, diamo, sinistra 3, tieni, 10, tornante destro, lascia, 30, accenno destro, in sinistra 4, tieni, e destra 4, vai 20, e sinistra 4, stai largo, chiude in tornante sinistro, chiude tornante sinistro, 70, destra 4, corda vai, 50, sinistra 3, tieni, 50, destra 2, gira, lascia, 80, destra 2, gira, lascia, 80, e sinistra 2, gira, lascia, sinistra 3, per destra 3, vai 20, e destra 4, piena, per sinistra 6, e destra 4, corda, lascia, occhio, 70, destra 3, chiude, tieni, e sinistra 3, 80, sinistra 3, più, tieni, in, destra 3, più lunga, due tempi, gira, destra 3, più lunga, due tempi, gira, in, sinistra 4, vai, 150, e a rovescio, e a rovescio, e a rovescio, destra 5, corda vai, 70, e attenzione, sinistra 3, più, attenzione, sinistra 3, più, per destra e sinistra 5, vai, 50, e alla pianta, destra 5, 20, e moltissima attenzione, destra 3, chiude 2, chiude 2, gira, dieci, hai visto, accendo sinistra, sinistra 4, vai, 50, e alla casa, sinistra 4, corda, lascia, per, accenno destro, lungo, lungo, e sinistra 5, per destra 5, 30, e destra 5, sinistra 5, lunga, lunga, due tempi, e alla pianta, sinistra 5, per destra 4, lunga, gira, vai, scorre, sinistra 5, e 50, e destra 3, tieni, per, albiri, sinistra 3, chiude, per, biri, sinistra 3, chiude, 50, sinistra 4, tieni molto, per, anticipa, destra 3, gira, apre 4, lunga, lunga, vai, e adesso tutto pieno qua, accello sinistro, 50, sinistra 5, piena, 50, e destra 6, piena, 50, e dopo il dosso, entra in scicana, sinistra, destra 4, tieni, vai, 50, e destra 5, piena, tieni, vai, 50, e attenzione, sinistra 3, tieni, per, attenzione, destra 3, chiude, gira, in, sinistra 4, vai, 40, e albiri, sinistra 3, chiude, gira, tieni, 50, destra 4, vai, occhio, accenno sinistro, e alla casa, e alla casa, sinistra 4, in, sinistra 4, meno, per, destra 4, chiude 2, gira, destra 4, chiude 2, gira, attenzione, 40, sinistra 4, due tempi, chiude il blu, lascia, scorre, 150, occhio qua, che prima si è arrivato, si è arrivato un po' lungo, ecco, e stai largo, sinistra 2, destra 4, e destra 4, e sinistra 4, per, sinistra 3, lunga, lunga, gira, tieni, 20, e destra 4, vai, destra 4, vai, 40, e alla casa, attenzione, destra 3, tieni, 20, destra 4, lunga, no, 50, e attenzione, sinistra 3, chiude, per, destra 4, meno, tieni, e destra 3, e destra 3, per, sinistra 3, chiude, tornante sinistro, tornante destro, apre, 30, e anticipa, sinistra 2, più lunga, apre 4, vai, fino al cartello, 40, e alla casa, destra 3, chiude, gira, tieni, destra 3, chiude, gira, tieni, e destra 4, lunga, tieni, per, sinistra 3, 20, destra 5, 20, sinistra 6, 50, e molta, attenzione, sinistra 2, molta, attenzione, sinistra 2, 20, al garage, sinistra 3, occhio, 80, e accenno destro, 52, saldi, e al palo, destra 3, chiude, gira, destra 3, chiude, gira, destra 4, e destra 4, ancora, 50, e destra 4, meno, tieni, per molta attenzione, sinistra 2, su ponte, sinistra 2, su ponte, e sinistra 3, lunga, gira, apre, 40, sinistra 4, 20, destra 4, no, per, sinistra 4, e destra, per, sinistra 3, tieni, vai, destra 4, vai, e destra 4, 20, e dopo il girato, destra 3, tieni, no, destra 3, tieni, no, e sinistra 4, lunga, tieni, 50, e destra 2, gira, chiude, 80, destra 3, tieni, 30, sinistra 6, 50, e sinistra 6, ancora, 50, 60, certo, attenzione, tornante sinistro, destra 4, vai, in, sinistra 4, lunga, vai, 70, e al cartello, sinistra 4, vai, occhio, e destra, lunga, lunga, no, 30, e alla casa, destra 4, meno, tieni, alla pianta, destra 3, no, alla pianta, destra 3, no, 40, sinistra 5, piena, e sinistra 5, vai, 30, e sinistra 3, gira, sinistra 3, gira, 80, e al viri, sinistra 3, corda, gira, e destra 4, corda, vai, e anticipa, destra 4, vai, ancora, in, sinistra 5, e anticipa, destra 4, meno, meno, in, sinistra 5, vai, 40, e molta attenzione, sinistra 3, chiude, gira, sinistra 3, chiude, gira, 20, e anticipa, destra 3, corda, lascia, 100, e destra 4, tieni, per, moltissima attenzione, sinistra 3, meno, chiude, gira, 20, alla casa, destra 2, chiude, gira, in, sinistra 2, scende, e destra 2, apre, 10, e sinistra 6, vai, 80, e molta attenzione, destra 6, e sinistra 6, e sinistra 4, lunga, lunga, chiude dentro, 3, al viri, chiude 3, al viri, e sinistra 3, vai, 20, e sinistra 3, gira, questa, in, destra 3, lunga, lunga, continua, tieni dopo, destra 3, lunga, lunga, continua, tieni dopo, bene, bravissimo, 50, sinistra 4, corda, vai, 100, e moltissima attenzione, destra 3, chiude, gira, 20, destra 4, per, sinistra 3, gira, vai, 100, e al viri, molta attenzione, destra 3, meno, chiude, per, sinistra 3, 2, gira, in, sinistra 4, e, destra 3, gira, chiude, dopo, vai, destra 3, chiude, gira, eh, in, sinistra 3, per, destra 4, vai, tieni, lunga, tieni, e, sinistra 4, 30, tornante sinistro, occhio qua, eh, 20, destra 2, su Pondel, 150, e, al giallo, sinistra 2, gira, per, ritarda, svolta a destra, destra 4, vai, 80, e, sinistra 5, lunga, lunga, vai, per, destra 5, e, sinistra 3, più, gira, chiude, occhio, sinistra 3, più, gira, chiude, occhio, per, accenno destro, vai, in, destra 5, vai, 50, e, destra 4, chiude, gira, 40, sinistra 4, lunga, gira, lascia, 50, giù bene qua, eh, sinistra 5, per, destra 5, per, sinistra 6, 100, e, dopo il cartello, entra in scicana, sinistra, e, destra 6, vai, 80, sinistra 5, gira, vai, 50, e, a rail, destra 4, tieni, per, sinistra 6, lunga, lunga, vai, 30, sinistra 6, 20, destra 5, per, sinistra 5, per, destra 6, vai, 50, entra in scicana, sinistra, sinistra 6, sudosso, e, accenno destro, 150, e, alla casa, entra in scicana, a sinistra, e, sinistra, e, destra 5, tieni, per, sinistra 3, più, vai, 50, e, destra, a casa, destra 3, gira, su, ponte, in, sinistra 4, e, ritarda, destra 3, destra 4, chiude 3, scivola, sinistra 3, per, destra 3, e, 40, e, a rail, tornante sinistro stretto, 50, stretto, eh, 50, sinistra 3, tieni, per, destra 3, tieni, in, sinistra 3, in, sinistra 3, per, tornantone destro, sinistra 4, per, destra 4, sinistra 4, e, sinistra 4, e, accenno destro, per, sinistra 3, gira, 20, e, accenno, e, destra 4, e, sinistra 3, chiude, gira, 100, e, al muro, al muro, destra 3, chiude, gira, 50, destra 4, al dosso, e, sinistra 3, lunga, lunga, vai, gira, e, l'arancio del paletto, tieni, 80, sconnessi, erano anche sporchi, è la casa, destra 3, apre 4, vai, 40, sinistra 4, vai, 20, sinistra 4, lunga, lunga, dentro, chiude 3, meno, chiude 3, meno, dentro, dentro, chiude 3, meno, e, accenno destro, vai, e, al palo, destra 4, meno lunga, lunga, tieni, 50, e, destra, e, destra 3, lunga, girano, chiude, scivola, e, quel mezzo, tornante, sinistra 4, 40, destra 3, per, sinistra 4, lunga, chiude 2, al secondo paletto, chiude 2, al secondo paletto, per, destra 4, vai, e, al cartello, destra, per, sinistra 3, chiude, e, poi, apre 4, vai, 80, al rail, destra 4, lunga, vai, 80, e, al rosso, accenno sinistro, per, destra 4, lunga, al muro, chiude 3, meno, al muro, chiude 3, meno, in, sinistra 3, lunga, gira, chiude dopo, sinistra 4, e, sinistra 4, 80, e al cartello, destra 3, chiude, per, sinistra 3, ripeto, destra 3, chiude, per, sinistra 3, e, destra 3, 2, chiude al secondo, molta attenzione, al secondo, chiude, 80, sinistra 4, lunga, 80, e, attenzione, sinistra 3, chiude, 20, sinistra 3, chiude, 20, e, sinistra 3, chiude ancora, in, destra 3, lunga, tieni, e, sinistra 3, tieni, per, destra 3, lunga, lunga, gira, chiude, scivola, questa è lunga, lunga, scivola, eh, sinistra 4, vai, 40, sinistra 3, chiude, attenzione, scivola, attenzione, scivola questa, eh, per, destra 4, 40, sinistra 3, lunga, gira, scivola anche questa, per, destra 3, gira, chiude, scivola anche questa, 40, vai, Gelfi, 15, 35, bravo, Gelfi,